Musica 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 Buono, buono, vai bomber, sta lì bomber Vai, chi è il piede, se l'hai, bravo, giù viso, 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 metti il corpo viso, dai buono, non la fischia Vai, mando, vai, mando Dai, mando, dai, mando, bravo, bravo, dai Bravo, mando, bravo, mando, mettela, mando, mettela Va bene, va bene, bravo, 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 bravo Beva qua, bomba, beva qua, bravo Vista Non è che ce la giudiamo, via, forza Aurora Vista Non è scoperta Non è scoperta Vieni, vieni, vieni Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni, vieni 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 Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Voi Bobber! Bravo! Rientra, rientra Leo! Rientra, rientra! Dai là! Gira là! Gira là su novi, ci no! Ma il passaggio è più. Ai bravi! Grazie! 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 Grazie. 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 ma che non è? a cui vi visto? bravo capirà capirà il suo pallone ha preso la palla bravo, bravo, bravo bravo, bravo, bravo prendi la barriera adesso prendi la barriera adesso prendi la barriera dai la barriera la barriera oh, da un fretto a tutti ieri fate senti Santofa fate senti per mettere la barriera dove è? è troppo fuori chiama Santofa fate senti su questa barriera 19 19 occhio qua, occhio qua occhio qua, Pietro vai salta vediamola, vediamola dai ragazzi forza forza Aurora dai, dai, attenzione dai, concentrati, bene prima guarda la palla, astrona guarda la palla, astrona, bravo bravo, bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Va bene, va bene, va bene. Grazie a tutti. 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 Tech a tutti. следica a tutti. Giorgio Amen. forse aiutare a tutti. Grazie a tutti. Grazie.